seduttrice l'illusione è dietro un battito ti aspetta in silenzio in un angolo è paziente sa ascoltare ti solleva come in uno sguardo quando viene catturato dalla curiosità è come guardare dei palloncini colorati che fluttuano nell'aria accarezzati dal vento ti prende per mano e dolcemente ti porta lontano ti regala il respiro di un'aria incontaminata il soffio leggero di parole sussurrate ti regala il sogno di una carezza sincera il desiderio di abbandonarsi con le spalle sulla sabbia bollente l'illusione ti fa ascoltare parole nuove ti ride in faccia ma gli occhi sono chiusi le orecchie stordite dalla melodia vigliaccamente ruffiana perfida ti seduce in un gioco di atmosfere ti distrae con nuovi sapori odori e immagini ti afferra ti scuote gioca l'illusione è maestra di canto è l'orchestra che accompagna la voce solista in un eco iscriviti al nostro canale